Oro il 2024, come fosse bello l'anno nuovo, senza più guerra, senza più spargimenti di sangue, senza più vinto né vincitore, senza avere questi creatori morti sotto i maceri che hanno saperne già la luce, si luca e si mamma, come fosse bello si appicciasse la televisione e non si disse che parlare la parola morte o erro, bomba, come fosse bello si c'è stessa pace, come fosse bello si in questa vita c'è stessa più legalità, più lavoro, più rispetto tra di noi, come fosse bello, come se un albero vincisse la coppa dei campioni, buon anno, buon 2024, a la pubblicionella, e pepepe, pepepe.